Il cuore di una città sconosciuta mi accoglie, assopisce il fiore della malinconia, vivo meandri, solo meandri, la vita sa dare, un viso, un altro come me che soffoca il mattino, le nubi si aprono, una porta, molti ad aspettare, ed ognuno possiede la sua storia. Stagna l'attesa, il ritorno è lungo, è una spada che trafigge e lascia ferite di pensieri. Morte del giorno sulla strada, angelo di sé stessa, fiume nostro per sempre.